Illuminazione a LED per Buonabitacolo. A partire dalla prossima settimana inizieranno i lavori per la sostituzione delle lampade di illuminazione pubblica con luce a LED. L'annuncio arriva direttamente dal sindaco di Buonabitacolo Giancarlo Guercio. Pubblicata lo scorso ottobre sul sito del Comune la delibera di giunta con la quale l'amministrazione comunale ha approvato il progetto di miglioramento dell'efficienza energetica sull'illuminazione pubblica stradale. 138 le lampade che saranno sostituite per dare un volto nuovo su Via Nazionale, Via Costarelle e Via Garofalo con la contestuale sostituzione anche dei corpi luminosi. Un progetto che consentirà all'ente comunale di ottenere un risparmio economico che si aggira intorno ai 15.000 euro. Soddisfatto il sindaco Giancarlo Guercio, con questo progetto, spiega, procediamo da un lato verso il risparmio energetico e quindi economico per l'ente e per i cittadini e dall'altro diamo il nostro modesto contributo per il miglioramento della qualità ambientale. Ringrazio in modo particolare il consigliere Michele Grillo, dichiara in conclusione Guercio, che si è prodigato in modo attento per la riuscita dell'iniziativa. Il costo dell'intervento sulle tre arterie e su alcune traverse si aggira intorno ai 50.000 euro, che saranno finanziati con i fondi messi a disposizione dal MISE attraverso il decreto Crescita nel programma di intervento specificatamente rivolto al settore dell'efficientamento energetico. Il decreto del 30 aprile 2019 prevede l'erogazione di fondi a favore dei comuni per i progetti finalizzati ad un miglioramento dell'efficienza energetica e per lo sviluppo sostenibile. La ripartizione dei fondi avviene in base al numero di abitanti. Per buon abitacolo, rientrande tra i comuni fino a 5.000 abitanti, il budget previsto è di 50.000 euro. Somma che l'amministrazione comunale ha deciso di destinare per il miglioramento dell'illuminazione pubblica su via nazionale che dalla rotonda porta al centro cittadino e sulle arterie ubicate nella stessa zona di via Garofalo e via Costarelle con interventi anche sulle traverse laterali.